La natura mi parla per simboli e tutte le volte che visito luoghi magici li cerco perché ho voglia di ascoltare le loro storie. Oggi mi ha dato il benvenuto quella che la mia gente chiama Samam e Susoni, la libellula. Tra raggi e rami ho intravisto nodi colorati che legano le intenzioni, licheni addormentati stregati da Samam e Suson, cumuli di pietre che fanno sacro il luogo. Oggi ti porto a Sadomo de Giana, Sacqua des Dolusu. Le acque che vi si infiltrano durante le stagioni piovose vennero usate dai miei antenati per curare tutti i dolori. Shh, qui dormono le Gianas e nel loro sonno sognano la costa degli angeli e la sella del diavolo. Tutta la magia di Sardegna sulla Gianas Academy.